Proseguono le iniziative giubilari volute da Monsignor Vincenzo Bertolone, arcivescovo metropolita di Catanzaro Squillace, dedicate alle diverse categorie professionali. Quest'oggi a varcare la porta santa della cattedrale di Catanzaro sono stati i politici e gli amministratori locali. Anche in questo caso la processione è partita dalla chiesa del Rosario per poi portarsi presso la cattedrale. Eccellenza, santità per i politici e senso paterno per gli amministratori locali, soprattutto per i sindaci. Le difficoltà sono tantissime e non possono fare miracoli né loro, né io, né nessuno. Però tutti ci dobbiamo adoperare a far qualcosa, soprattutto per le fasce più deboli, quelle che non hanno voce, gli emarginati o gli scartati, come dice Papa Francesco. Una volta nei bilanci comunali c'era la voce per i poveri e i sindaci adoperavano una somma esclusivamente per i poveri. Ecco, questo un primo pensiero che mi è sembrato giusto mettere in rilievo in un anno giubilare che ci parla di misericordia e di attenzione ai più bisognosi. Così operando si opera per il bene collettivo, si opera per il bene comune, si fa qualcosa. Lei ha voluto mettere al centro, in un certo qual modo, della sua omelia la famiglia, così tanto maltrattata, ma allo stesso tempo forte, resiste, va oltre. Non sono mancati nella sua stessa omelia gli esempi del passato ai quali si dovrebbero in un certo qual modo rifarsi e i politici e gli amministratori locali. Sono contento che lei ha sottolineato un aspetto dell'omelia. Nonostante queste difficoltà, la famiglia tiene, la famiglia lavora, la famiglia ci fa guardare avanti. Ed è verso la famiglia che debbono essere rivolte le maggiori attenzione sia a livello di governo generale, centrale, regionale, comunale. Questa famiglia che tiene unito un paese, tiene unito un paese, e in questo, ecco, ci sono di grande stimolo figure nobili, di politici e di santi. Ho detto, ci si mette a servizio dalla mattina alla sera con umiltà. E alla fine della giornata, tutto a cominciare dal Vescovo, dobbiamo dire siamo servi inutili.